Mogadiscio. Con gioia vediamo festeggiato il 2 giugno per queste vie. La rivista è passata da Brusasca, presenti Monsignor Filippini, il dottor Gorini, un delegato dell'ONU. Autocarri dei battaglioni somali, autoblinde dei nostri reparti e squadriglie di aerei. È la maggiore parata che si sia vista in questi luoghi. Primo risultato del viaggio di Brusasca è la constatazione della ininterrotta simpatia dei somali verso l'Italia. Qui si traduce in accenti festosi. Afgoi, ed è come un propagarsi di cordialità, mentre Brusasca, accompagnato da Fornari, prosegue il suo viaggio. I rappresentanti dei partiti manifestano il loro consenso. Merca, la piazza, la moschea, aspetti familiari agli italiani che hanno lavorato qua giù. Un nuovo lavoro ci aspetta, portare in 10 anni i somali al coronamento delle loro aspirazioni. Villaggio Duca degli Abruzzi. All'autorevole sacerdote musulmano molto venerato da queste popolazioni viene offerto un pregevole esemplare del Corano. L'Italia non ha tardato a mettersi all'opera per migliorare le condizioni di vita. Oggi si inaugura una fonte. I Caterpillar fendono i boschi, ne fanno radure che diventeranno campi. Qui si allevano gli Astrakhan, mori come la gente del paese. Una corona viene portata alla tomba del Duca degli Abruzzi, omaggio della Repubblica Italiana al principe pioniere.